e rieccoci qui con il settimo wall true intanto qui sono morto un po' di volte e continuerò a morire all'infinito dove sono i trucchetti? i codici? voglio le vite infinite ok te scoppia va oh ma non coppia ecco dai sti maledetti crevato va oh ma non coppia ecco dai no cazzo maledizione ho preso il pano in pieno riproviamoci negli aposto fa finito in sto livello veramente se non lo colpisco che cazzo fai i caprioli mannaccia la miseria che cazzo l'ho visto che fina facendo? che cazzo l'ho visto che fina facendo? oh è morto? è morto si buttano l'acqua queste schiappe aspetta andiamoci a prendere un medikit e anche il milo perché no? ricarica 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 no non crepi eh ma te sulle palle proprio te che dobbiamo fare? oh lei muori fellone oh spappolato ok andiamo di qua ma ho di tarpalo proprio che è nascosto che bugio di culo dai sganciate mannaccia la miseriaccia mamma palo in pieno l'ho rotto con una capucciata aio aio che cazzo l'ho stiamo mamma mia le capucciate che sto dando ah oh oh qui da non mi vergugna caramba la faccia oh la faccia oh la faccia oh è ça oh oh e oh oh mamma mia cecchino che cazzo c'è alleluia tutti i morti cazzo mannaggia non ci serve da un tempo occhio a pompa di benzina scappa buttati giù fa qualcosa scappa buttati scappa buttati scappa buttati scappa buttati Max! Max! All right? What's going on? Where's Fabiana? They took her in a boat. That way. Straight ahead. Okay, okay, don't worry. Hang on. Boy, did I need to hang on. The whole operation was slipping out of our grip. I was an overconfident jump of going into the jungle alone. Ah, shit. More company! Ammazzo il pilota. Belli, inseguimento. Venite qui, rompo il culo. No, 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 no. Oh, so on a destra, eh? Jump behind us, passos. That's it! Look out! E' fantastico. Dai che ce l'abbiamo. I woulda emoled off. Fuck out. What the fuck? That boat is blocking it from the one we need. Hai, let's go! Oh, shit! I can't get installed on the alt. Oh, shit! What am I going to do there? Fuck! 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 I'll cut that low pool. We can't lose her. Oh, shit! Hey, honey! puol! colpito? no davvero... ha sciso appeso il motore, mo? è tutto crepato ti ho un po' di slow motion colpito un cazzo con slow motion oh mortacci cos'è quello qua, una butta fine, bam no l'ho, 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 l'ho l'ho, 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 l'ho! l'ho, l'ho, l'ho... l'ho, l'ho Noi, ho fatto! Ho fatto! Ho fatto! Ma pure le macchine, porco dici, vamo carto a tutti male. Le ruote, le ruote. Mega d'abbonamenti. C'è ci suo. E mo' che cavolo fanno? Ah, c***o. Cari, eccoli. Cari, eccoli. E' come esplode tutto. E' messo così nel go-go, però... Lo sanno, vai, ecco l'è in alto. Vieni qua, vieni qua. Ah, mi hanno un po' alto. Sto di scaldata l'arma, ecco, ecco. Dove siete? Ecco lì. Voglio che scoppia. No, e dai. Altri gattivoni? E' come. Cari, dai, dai. C'è sempre qua. Sì, sì. we're not coming this close to the level of gold I'm afraid this shit's gonna come down to more than willpower Inizia! I'm going to hit the pier! In! Inizia! No, they are besar! Inizia! Inizia! Alla prossima. No, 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 no. Non c'è nessuno che conosco. Questa è una cosa stupenda. Si. È tutto stupenda, ragazzi. Non stop in sanità. Credo che ho lasciato tutta questa stupenda. È facile, tu hai detto. È un uomo che ero per entrare in questa malattia.